Piano, piano che ha paura, bacio, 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 a che razza è lei? Mi un caucasico, un caucasico, piano, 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 ah per fortuna glielo fateci, piano, avete visto Anouk come ha tirato Mastiff in inglese? Piano, piano, pura fantasia, ma ho paura Anouk si che mi piace, bravo, bravo, come si è giusto? Ah si cammine, Anouk si è cominciato a manare acqua, pian pian e oh pian pianetto sta alzando la coda, Piano, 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 mi sa, mi piace, non c'è la confidencia? Eh si. Oh Oh